La Madre di Dio prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, Amen. Maria Regina Torrata prega per noi e per noi il cielo. Ti salutiamo Vergine, colomba tutta pura, nessuna creatura è bella come te. Prega per noi Maria, prega per i figli tuoi, Madre che tutto puoi, abbi di noi creda. Madre che tutto puoi, abbi di noi creda. Andiamo. Madre che tutto puoi, abbi di noi creda. Madre che tutto puoi, abbi di noi creda.